Fate come se un gifo sceglie Ciao E' Gino L'unica sceglie su Q Tese Bruttomania Silvio Come me Pid The Pid Pid Ogni Rep contract Pid Alessandro Pellalupo De Narenzo Numero 7 Così sarà fino alla fine dei set E' stato un gioco E' stato un grande partito E' stato un gioco Carlo De Falco Non dovresti niente Il risultato 5 a 2 Alessandro Pellalupo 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 no